Pillole di non solo suoni, la storia della musica passa da noi. Ed eccoci a ricominciare una nuova settimana insieme, quella post Sanremo, anche se la sbornia da Sanremo come viene definita non è ancora passata. Come sempre ci sono vincitori ma anche vinti e allora in questi giorni ci dedichiamo anche a loro nel senso che oggi per esempio vogliamo dedicare questa puntata proprio a coloro che nell'opinione comune avrebbero forse meritato una vittoria che invece non è arrivata. Non sempre le canzoni che hanno tronfato a festival sono entrate infatti nella storia della musica, anzi molte sono cadute ben presto nel dimenticatoio e dopo l'iniziale successo sono state pressoché dimenticate come ben sappiamo. Altri brani al contrario sono stati quasi ignorati dalle giurie dei vari Sanremo ma per la loro potenza espressiva sono poi entrati nella storia della musica come nel caso di Mia Martini. Potente appunto, a tratti struggente, la voce di Mimi resta una perla unica nel suo genere nel panorama musicale ma lei è stata spesso bistrattata, esclusa, anche marginata. C'è chi ritiene che almeno tu nell'universo del 1989 e che arriva o non avrebbe invece meritato molto più successo e soprattutto la vittoria. Stesso discorso per Adriano Celentano con la Via Gluck, il ragazzo della Via Gluck del 1966. Per il molleggiato che conta 200 milioni di dischi venduti in tutto il mondo, 5 festival, 40 film, oltre 15 programmi tv, ecco nessuna vittoria all'Ariston. Altro artista di successo, indiscusso, è Vasco Rossi che a Sanremo mandò nel 1983 con vita spericolata ma in 70 anni di vita proprio spericolata non ha ottenuto la vittoria al festival e poi che dire di Albano e Romina Power con Nostalgia Canaglia. Sono stati una coppia nella vita, negli ultimi anni sono tornati a portare la loro musica in Italia e nel mondo insieme e tra i più grandi successi dei due ex coniugi famosi, tra grandi e piccoli, ecco che non sono riusciti a conquistare il pubblico di Sanremo. Nel 1987 ci sono andati molto vicini con Nostalgia Canaglia però ferma al quinto posto. Altro nome è quello di Toto Cotugno con l'italiano del 1983 che rimase anche questo al quinto posto in classifica nonostante quella canzone sia indubbiamente una delle più famose testimonial dell'italianità nel mondo. Che dire poi di Rino Gaetano e la sua Gianna? Andò al festival con quella canzone nel 1978, arrivo terzo ma l'artista fu anche travolto dalle critiche per avere pronunciato per la prima volta la parola sesso. E se nei casi citati i brani hanno resistito all'iniziale insuccesso Sanremese, se possiamo definirlo così, per diventare poi negli anni quasi degli inni, beh sicuramente più numerose sono le canzoni che hanno vinto la Kermesse e sono diventate quasi subito dei tormentoni, per esempio Vola Colomba dell'Eterna Nilla Pizzi che veniva cantata dalle mamme, dalle nonne, ma ancora adesso qualcuno la intona. E poi nel blu, dipinto di blu, il celeberimo brano di Domenico Modugno che ha tronfato a Sanremo del 1958. Per non parlare poi di ricchi e poveri con Semi innamoro e l'indimenticabile trio Morandi e Ruggeri Tozzi con Si può dare di più o ancora Giorgia con la sua Come saprei. Ultimo esempio naturalmente Imaneskin con la loro Zitti e Buoni. Chiudiamo allora facendo mezzo passo indietro e tornando a Nostalgia Canaglia di Albano e Romina. Buon ascolto!